io mi manno giù e no, le bevute pare, eh, ragazzi eccole, eccole qua, signore eccole, signore, qua c'è pure Giovanni, eccola eccoci qua, eh buonissimo buonissima concetta sto di qua noi saluta a casa salutate, salutate, c'è la Rai, c'è la Rai eccoci sempre qua, eh, sì, sì stiamo sempre in fila, eh mamma mia, che uova avete mangiato niente, vi pare, vero o no? no tutto a posto, eh guarda qua, è pazzesco due piatti due piatti niente, non gliela fai a mangiate, eh sei sempre l'ultima, a posto, come sarà? mo tu quanto devi correre, mi devi di quanto devi correre vado a correre subito la zavorra avete mangiato? sì ma l'ho mangiata, mi mangiata mi mangiata non so se è corpo libero eccola, non gliel'ho fatta affatto in una foto lo sai? non so com'è ma non ce l'ho fatta non ce l'ho fatta, ciao siamo qui per Emiliano qui c'è mia sorella, eccola qua ciao, ciao adottata o? no, no, è mia proprio no, no adottata, è mia proprio eccola qua e questa? guarda sta bambina e te che stai a fare? fammi le vede fammi le vede eccolo qua, guarda quanti bambini che stanno com'è, com'è, com'è wow eccoci qua, ritorno alla base Lina, ti sei ingrassata, lo sai? pensate sì, qualche chilo lo vede in più sì, proprio oggi poi sì, sì Giovanni ne ha mangiato niente oggi no, è Giovanni non c'è stata una giornata senza mangiare e mi devo fare un panino per arrivare un panino si, sì, ecco c'è non c'è, non c'è non c'è, non c'è non c'è niente oggi non c'è, non c'è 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 ok ci siete venute a Fornello per non mangiare siamo qui a Fornello pure per non mangiare ma tu ci pensi? dieta stretta ok, bene vabbè, ci ci raga a salute eh, mi sembra che non hai bevuto oggi facciamo un brindisi eh, con brindisi eccoci qua qua, qua eccoci qua eccoci qua auguri, eccoci qua auguri, auguri, auguri auguri, auguri auguri, auguri bacio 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 grazie grazie vai con il ciocchio vai corri Cesare vai Cesare eccolo, eccolo C'è il fotografo qua Vai, ci sei? Oli Eccoci qua Appropinquati Appropinquati Astruppati, astruppati Ok ragazzi Auguri Auguri Grazie Bravoli Trocchia E mi abbiamo capito Che si deve Prima di morire Prima di morire Prima di sassinare Vai, vai Vai, vai Guarda Alessandro Ti so qua la lingua là Che hai costato E' scara il tiro Mettici il pizzaglio Guarda che bozzo Guardate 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 Hai visto? Hai visto? Guardate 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 Sesso è un po' Vi fa paura Ma Mamma Mamma Quante ce n'hai io? Beh, una fine un'altra In diretta, auguri, auguri Auguri, auguri Io faccio una foto tutta sola qui mi diamo qualche Perché sono in bombe Oh, dinamino Ci ho augurato la dinamina questa Aspetta, ma... No, no, io non c'è Vai Perché si fa su? Ma con i bombe non lo faccio Guarda Giulia, guarda Ok, vai, vai Vai che finisce la fiamma Dai, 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 dai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, c'è, vai, c'è Avviciniti, avviciniti le prudette Dai, tanto centrale La sorella, fatteci le prudette Cori, corri, corri Così Così Sof, via Sof, via Sof, via Sof, via Sof, via Sof, via 3, 2, 1, vai Bravo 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 Ok Ho fatto di tutto di più Ecco qua Ecco qua